Avete mai sentito cantare Ligabue, De André, Vasco Rossi, De Gregori? Se voi ci fate caso, questi cantanti in realtà è un misto tra cantare e parlare. Quindi mi ponevo questo interrogativo. Quando sento una voce che, diciamo, è molto più, è come se ti narrasse qualcosa. Se voi sentite Vasco Rossi, Ligabue, quando cantano, oltre alla melodia, ovviamente non è Giorgia, non è Mengoni che fa quel Whitney Houston che fanno quelle melodie assurde, quindi quei salti di ottava, 15, 13, così. Ma narrano, quindi vuol dire che a volte nella musica, perché il segreto della musica, voi sapete che non è soltanto la melodia, ma è chi la canta, perché è il timbro della voce che fa tutto. Se facciamo cantare un brano a diversi cantanti, l'effetto è diverso. Quindi Ligabue vince non solo per le melodie, i testi, ma anche perché ha quella voce, quindi il timbro è molto importante, ok? Perché il timbro, come diceva Vincenzo Gailei, il padre di Gailei, uno dei padri del temperamento, del padre dell'opera, insomma, allora, ci sono altri video che parlano di questo, altri miei video, diceva che il timbro è molto importante, cioè non tutti possono cantare la stessa cosa. Ecco perché alcuni timbri sono più vincenti, in radio soprattutto, perché comunicano di più, perché esce dall'anima qualcosa che non viene fuori con altri timbri. Quindi timbro, parlo di corposità e intensità della voce, sapete cos'è il timbro. Quindi facevo questa riflessione. A volte sembra che quelli che ci rimangono più Conte, tanti altri, sembra quasi che narrano dal di dentro, dall'anima, qualcosa. Invece tanti altri non arrivano perché, non so, manca qualcosa. Boh, avevo questa riflessione, non so, ditemi voi cosa ne pensate.